Assessore, a proposito di spartiacque, venerdì ci sarà questo tavolo di confronto regione e parlamentari, un ulteriore passo avanti per definire un po' tutto quello che riguarda, diciamo così, il cosiddetto caso Preone. Sì, noi incontreremo i parlamentari per cercare di mettere a fuoco un po' i passaggi, i metodi e il lavoro che ci aspetta. Ho già avuto modo di dire, immaginare di pretendere una norma che vada in Parlamento la prossima settimana senza conoscere le motivazioni che ci hanno portato a quella condanna sarebbe un errore per tutti. Quindi io penso che il provvedimento debba essere, abbiamo la fortuna di avere un provvedimento in itinere, questo provvedimento va tenuto caldo, dobbiamo leggere le motivazioni e dobbiamo fare un lavoro compatibilmente con i tempi dell'appello in maniera che si possa intervenire con norma per chiarire che non ci possono essere delle responsabilità, in particolare tenendo conto della proporzionalità di quelle che sono state le condizioni, che sono ancora tutte da scoprire nelle valutazioni di chi ha legittimamente assunto quella decisione. Io penso che il tema dell'operatore professionale è un tema, il tema dell'operatore volontario sia un altro tema, il ruolo dei sindaci sia ancora un altro tema e ci sia il campo di gioco maestro nel quale noi definiamo, e io penso sia indispensabile farlo, le diversità delle responsabilità attorno a momenti nei quali vivi una condizione di emergenza da invece quando vivi una condizione di normalità.